Musica Mi serve tempo! Mi serve tempo, sono cinque secondi! Ma anche lì ci sono le quattro e tre da quattro E poi io quella nuova attaccata in più, il cucciolo mi... Ma cominciano? E' giusto solo... Ma come voi hai spiegato? Cazzo ma ne hai spiegato? C'è un semolo da darti! Prendete tutto il faso! Oh! Ah! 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 Oh, ma sei scemo, tu mi ha portato, oh, lei è scemo, sto pazzo, lei è scemo, lei è scemo, lei è scemo, lei è scemo, lei è scemo. Padre mi voglia di una cosa importante, io sento a figliola che lei ha qualcosa da chiedermi sul suo figlio, mio figlio sta malissimo, non so cosa c'ha, vomita, roba verde, una cosa schifosa, tutti fassi nel piso, gira un virus figliola, una cosa molto, molto grave. Grazie a tutti. Guardiamo cosa ha fatto il suo figlio, signora. Il padre, il santito, il tuo figlio, il tuo figlio, il santito, il tuo figlio, il tuo figlio, il tuo figlio, il tuo figlio che ha preso un virus. come si, come un po' che ci fiori potessi